Doveva essere una domenica tranquilla per il quartiere di Costantinopoli che si apprestava ad accogliere la visita pastorale del vescovo Monsignor Gerardo Antonazzo nella chiesa Maria Santissima di Costantinopoli. Una lite familiare ha però rotto la calma cittadina. Da alcune indiscrezioni sembrerebbe che una donna, madre di 3 figli, era intenzionata a lasciare il compagno, ma quest'ultimo, ricevuta la notizia, si sarebbe scagliato contro la famiglia di lei ed in particolare contro il padre e il fratello della donna. L'animata discussione è presto degenerata quando il quarantenne di origini siciliane ha impugnato un coltello e ferito dapprima il suocero di 63 anni e poi il cognato trentenne, rimasto ferito all'addome proprio nel tentativo di difendere il genitore. Entrambe le vittime sono state ricoverate presso il Santissima Trinità di Sora e fortunatamente non sarebbero in pericolo di vita. Il giovane trentenne, infatti, avrebbe rassicurato tutti i suoi amici sui social riguardo le sue condizioni. Provvidenziale è stata la presenza sul posto delle forze dell'ordine proprio per la visita pastorale del vescovo. La polizia, infatti, prontamente intervenuta insieme al personale sanitario del 118, avrebbe bloccato l'aggressore accompagnandolo presso il commissariato di Via Firenze. Al termine dell'interrogatorio, il quarantenne è stato arrestato con l'accusa di tentato omicidio plurimo e trasferito presso la casa circondariale di Cassino.